tu non mi guardi nemmeno, bambina, eppure ci siamo già visti una volta. Ma tu non sei cosa da guardare. Tanto ti ripugno. Sì, tanto mi ripugni. E... tu sei di quelle che si infilano nelle orecchie, che si infilano nelle persone, nei labirinti. Sei di quelle. Sei di quelle. A me nessuno mi teme. Te in cambio. A me nessuno mi ama. A me mi temono. A te tutti ti amano. Qualcuno mi ama. Qualcuno ti ama. Le ragazze non vogliono vedermi. No, nonostante il loro prima del matrimonio mi mettessi dei dubbi nei loro pensieri, nonostante che mi attaccavo le loro orecchie. Aiuto. Però mi sognano. Tu sei nel sogno di qualcuna. No, io sono per la legge dell'amore, non quella del terrore. Col tuo andare e vieni dalla terra al cielo, dai vivi ai morti, con quella legge dell'amore che solo tu conosci, a quella del terrore che tutti si attengono. Ma cosa ti rimane ancora da tessere? A me rimane di morire. Però non vuoi. Dimmi, a te sembra che io sia nella vita? Perché non posso morire? Questo nessuno lo sa. Avresti potuto però piangere presso il re come fanno tutte le donne. In fondo, tuo figlio è il figlio del re, che è mio fidanzato. Ma io non ho pianto. Io ho fatto quello che dovevo fare, spinta dalla legge dell'amore. Il giudice ha decretato questa condanna. Però mio fidanzato era lontano, non era vicino a me. Questo nessuno lo sa. Però con quell'intelligenza che ti hanno messo nella tua testolina rotonda, però il talento è la tua condanna. Dov'era il tuo fidanzato quando hai fatto quello che hai fatto? Non era vicino a me. Lui era altrove e io l'ho fatto seguendo la pietà e l'amore. Tu non capirai mai la legge dell'amore. Non la capirai. Vattene. Adesso lui ti cerca tra i morti, ma tu sei viva, tu sei viva tra i vivi. Vai, vattene, non ti voglio più sentire, tu in me non entrerai. Sono stata sorretta dall'amore e dalla pietà. A loro.